Un viaggio visivo che fa riflettere su diritti umani, utopie sociali e valori al di sopra delle leggi è la mostra Make Art Not War dello street artist Shepard Ferry in arte Obey. La rassegna è ospitata a Palazzo Medici Riccardi a Firenze fino al 20 ottobre e ricrea nel museo un'ideale passeggiata nella notte metropolitana di New York. In esposizione grandi opere e alcune celebri serigrafie di Obey che toccano temi di attualità come la donna, l'ambiente, la pace, la guerra e la cultura. Dalla pop art di Rosenberg e Jasper Jones ai murales di Messico, Colombia e Perù, passando per il costruttivismo sovietico, il Bauhaus tedesco e il futurismo di inizio novecento, Obey mixa tutte queste influenze in una forma di arte grafica che produce manifesti e campagne di grande impatto visivo. Le sue opere sono veri e propri manifesti urbani pulsanti che, sfruttando una palette cromatica semplificata al massimo, creano un puro equilibrio tra testo e immagine. I formati tendono al gigantismo quando si trovano in strada e diminuiscono in caso di oggetti più piccoli, ma quello che non si perde mai è l'onda d'urto di immagini diventate in molti casi vere e proprie icone della street art. L'iniziativa che ha dato visibilità internazionale a Obey è stato il manifesto Hope, che riproduce il volto stilizzato di Barack Obama in quadricromia, diventato il simbolo della campagna elettorale che ha portato il rappresentante democratico alla Casa Bianca. Il ritratto di Obey lanciò Obama, trasformando l'immagine del futuro presidente degli Stati Uniti in un'icona tra le più riconoscibili al mondo. Il comitato elettorale di Obama non ha mai ufficializzato la collaborazione con feri, forse perché i manifesti venivano affissi illegalmente come nella tradizione dell'arte urbana, ma il presidente una volta eletto inviò una lettera all'artista in cui lo ringraziava per l'apporto alla sua campagna. Nel gennaio 2009 il ritratto Hope è stato poi acquisito dalla National Gallery Portrait degli Stati Uniti per entrare a far parte della sua collezione permanente.